Vincenzo è triste, sta a casa. La sua casa è piccola ma luminosa. Vive in campagna, vicino ai prati e ai vigneti. I suoi genitori hanno un terreno. Lì vicino ci sono tanti uliveti. La sua famiglia possiede un uliveto. Oggi Vincenzo è triste. Il suo umore è a terra. Sua madre chiede, che hai figlio mio? Suo padre chiede, figlio mio, che succede? Niente, risponde Vincenzo. Ho bisogno di fare una passeggiata. Vincenzo prende le chiavi di casa ed esce con il suo cane Billo. Il suo amico Billo corre sull'erba. Vincenzo cammina tra i campi. Guarda gli alberi. Poi posa il suo capo e il suo corpo sull'erba. Il suo cuore è calmo e sereno. Con i suoi occhi guarda le nuvole. Con la sua bocca dice qualcosa. Quella nuvola somiglia alla mia macchina. E quella somiglia al mio stivale. Quelle somigliano ai miei occhiali. Quella somiglia alle tue mani, dice una voce. Vincenzo sente la voce e il suo cuore ha un sussulto. E la sua vicina di casa, serena, Vincenzo dice Amica mia, mi hai spaventato. Serena dice Amico mio, scusa, non volevo. Sai, camminavo nella campagna. E improvvisamente Ho visto il tuo cane e ho sentito la tua voce. Questa è tua? È una chiave. Era sull'erba. Sì, è mia, dice Vincenzo. Grazie. Le ore passano. I ragazzi guardano le nuvole. Leggono un libro. Parlano. E giocano con Billo. Vincenzo è innamorato di Serena. Serena è innamorata di Vincenzo. Ma nascondono i loro sentimenti. Il loro amore è segreto. La loro amicizia è speciale. Le loro parole sono timide. Come stanno i tuoi genitori? Chiede lei. Stanno bene. E i tuoi? Chiede lui. Mia madre sta bene. Mio padre sta bene. E anche i miei fratelli stanno bene. Come sta tua sorella? Come sta tuo fratello? Mia sorella e mio fratello stanno bene, dice lui. Dopo la conversazione, Vincenzo guarda Serena. Serena è molto bella, pensa. Poi prende un respiro e dice, vieni. Prendi la mia mano e sali sull'albero. Di solito guardo il paesaggio da qui. Serena sale e guarda il paesaggio. Quelle sono le nostre biciclette. Quella è la tua o la mia? Chiede Vincenzo. Sirena risponde, è la mia. I ragazzi guardano i campi. Vincenzo dice, quello è il vostro campo. Ci sono le vostre piante, i vostri aranci. Quello invece è il nostro campo. Ci sono i nostri ulivi, le nostre olive. Le nostre famiglie hanno due campi diversi. Noi abbiamo il nostro, voi avete il vostro. Ma puoi camminare dentro il nostro campo quando vuoi, Serena. Anche tu, Vincenzo, dice Serena. Sei sempre il benvenuto. Ascolta, Serena, dice Vincenzo. I nostri cuori sono come i campi. Tu hai il tuo, io ho il mio. Ma puoi camminare dentro il mio cuore. Quando vuoi, Serena. Stai nel mio cuore di giorno e di notte. Posso stare dentro il tuo cuore anch'io? Stai sempre dentro il mio cuore, dice Serena. Stai nel mio cuore di sera e di mattina. E sei sempre il benvenuto, Vincenzo. I ragazzi tornano alle loro case. Billo è felice. I giochi erano proprio divertenti. Serena è felice. Il suo cuore batte forte. E Vincenzo è felice. La sua mente è serena. Se la storia ti è piaciuta, lascia un mi piace. Lascia un commento e iscriviti al canale. Buona giornata o buona serata.